siete pronti? Prontissimi. Siete vestiti? E non ho bevito, teniamo la cappella, la giacca e le scarpe. Che cosa avete capito? O lecca a sapone. Scusate Don Salvatore, che c'entra? C'entra, Don G. Perché se viene l'altra fidanzata, come metti il mio nome? Come metti il mio nome? E allora questo, mi raccomando, io lo metto qua, oi? Guardate a mia spalla. Ci penso io. Bella, bella. Che cosa è bella? Saranno un metro e mezzo. Ma che cosa le stai? L'avete detto a moro, Don Salvatore. Guardatemele. Guardo le spalle, se viene qualcuno, se viene qualcuno per le spalle. Guardatela. Siete pronti? Siamo pronti. Siete pronti, Don Gillo? Sì. Sei pronto? Attacca. Attacchiamo. Margarì. Margarì. Margarì, butto me lo asa. Ma va bene. A voi. Mi va bene. Che? Ma va bene. Che è successo? Vieni. Mi è arrivato. Siete pronti. Siete pronti. Siete pronti. Siete pronti. Attacca. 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 Siete pronti. Allora. Io sono connamorato e margarita. E' unnamorato e margarita. A femmina chiunque. A chiunque. Sarà un brasciato. Mamma mia! E chi è? E chi è? E' un amore. Come è chi è? Ma guardate la bella. E' margarita. E' margarita. Salvatore, scrivete che l'indelizzo è questo. E' chi sta l'indelizzo? Non ci è chi sta suonato. Perdonato. E a voi vi piace? A femmina chiunque bello. La rambra cià. Che sta accadendo? A giù portato il capo. Un giardino. Un capo. O Svizia. E ma fa senta di cantà. Ma giù putano un bicchiere mio. Si sente, si sente. Che cosa si sente? Che cosa? Non si sente? Due litri ne avete capito. Il vino fa male. Don Salvatore, il vino fa male. A questa notte voglio indosserà. che cosa? Non si sente? Che cosa? Che cosa? Esce? Che cosa? E si sente? Che cosa? Che cosa? Che cosa vuole? e ma la vita ma state calmo bravo margherita ma scusate con salvatore ma mi piace dico margherita vi piace ma insomma voglio fare ma allora che ha spattato ma che ha spattato non salvatore io volevo dire così se vi piaceva ma non l'ho detto vi ha innamorata mia vi ha innamorata mia si guardate ci avrà qualcosa a lui e poi dispietta pure a lui margherita che fa state calmo io accumbaro d'aluna all'intrasà pollo d'osfizio e mavo te che strucca ma che ne è ingrata ma che la casta femma non mi ha fatto ma che la faccia sta svergognata che va a fare ma che la luna sava stessa all'ulta e chi ci va lassù don salvador quando c'è una manetta partami si ero più guava e la scia sanità voi per me sei tu sembro guappa e mo? mo? ma che giù perc'è tutta guappa pari state calmo patel modesto amici si che don salvador amici cacciato me no ma no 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 Oh no! La mia ammena lì Azzù c'è da Shada! Shada! Ehi, da z'alvano! Vado adash shada? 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 ma voglio e ma la vita attacca su una su una dei giugno buttate mano ecco ho buttato la mano ma me l'avete detto voi buttate mano fate presto allora la prendete buttate mano la prendete è una mano io vendo mani e ho mano dappertutto non salvatore un minuto per le scuse fate mano devi un pedino devi un pedino al conservatore ti sei piaciuto bravo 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 suonate giovinà buttate mano darle bordo no non va benita casto pure voce mi si sente io mi farei cantare fino a di ma fin a che ora per noi scusate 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 non si potrebbe fare sino a stasera sino a stasera l'umano abbiamo una santa fa fine a di ma fino a di ma con ma dice la canzone non ho detto non dice la canzone devo pagare una canzone ma lo faccio pegliare io mi farei cantare fino a di ma e metto in croce a chi a chi a noi in croce a chi a margheria avete detto voi a margheria metto in croce a margheria non c'è un bel apa che C'è il naso a metterasi a 30 Ma come ti aglio tutto con certe Correre il mio, correre il mio Correre il mio Quando aveva sagnato Io non si Mi scappolo che so' io Che ha già nascito Che voglio farci E mara La vita Margarì Si bevò bene Vino Margarì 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 Ma va bene Ma va bene Ma che bello Ma senti subito L'indicazione Ma tu che vuoi da me Ma tu non sei Margarì No, io sono Rosina Margarì E' andata a fare la spesa Quella Scostumata Ma che bello Andiamo Per tutto E' aggiungerata Tutto E' andata a fare la spesa Ah, tu sei Rosina Si Sì Brava Margarì Ma sei bruttoso Grazie.